chiunque si occupi di spettacolo prima o poi deve fare i conti con Napoli, per forza. Diventare cittadina napoletana era un desiderio che Lina Wertmüller non aveva ancora realizzato, espresso solo qualche mese fa dal palco del San Carlo durante la serata in suo onore per il ventennale del Festival Capri Hollywood. Da questa mattina quel sogno è diventato realtà, perché nella sala giunta di Palazzo San Giacomo la regista 87enne, che con il cinema, il teatro e la cultura partenopea ha un legame profondo, è stata proclamata cittadina onoraria di Napoli dal sindaco Luigi De Magistris. Peraltro mio nonno era napoletano, il cavaliere Arcangelo Santa Maria Maurizio era napoletano. Io non l'ho mai conosciuto, però lui era napoletano. Pensa quanto è lunga l'Italia. Sotto arriva la Tunisia, sopra arriva la Francia, lunga, stretta, piena di regni diversi e tanti, e quindi di culture diverse. Eppure, ragazzi, ci sarà una ragione nel fatto che Napoli produce quella musica che produce, ci sarà una ragione, io credo di sì. Signora del cinema italiano internazionale, nata a Roma ma napoletana d'adozione, in città la Wertmüller ha girato molti dei suoi film più noti e fu la prima donna candidata agli Oscar per la regia con il film Pasqualino Sette Bellezze, interpretato da Giancarlo Giannini. Alla cerimonia è intervenuto anche l'assessore alla cultura Nino Daniele e lo scrittore Maurizio De Giovanni, al quale è stata affidata la laudatio. Occasioni come questa, mattinata come questa, hanno bisogno di un senso, e per dare un senso a queste cose bisogna intendersi su che cosa significhi essere napoletani. Una grandissima artista, regista, la cui storia è profondamente intrecciata con la nostra città, con tantissimi attori, attrici, tantissimi film, una donna che ha saputo interpretare nelle sue radici il sud, il mezzogiorno, con grande autonomia, grande libertà, grande coraggio, grande forza, molto napoletana. Quindi oggi formalmente le riconosciamo quello che lei in qualche modo ha sempre interpretato, la nostra città, e quindi siamo orgogliosi e fieri di questa cittadinanza onoraria.